Buonasera da Marco Angileri, ben ritrovati con F Motori, il focus settimanale del motorsport in Friuli Venezia Giulia. Questa sera Alto Friuli protagonista in questa puntata con la prima parte dedicata allo spettacolare evento del 12 e 13 giugno di Tolmezzo, che ha ospitato le prime due tappe del campionato del mondo Trial GP, e poi passeremo alle quattro ruote perché il prossimo fine settimana sarà il Rally Valle della Carne a tenere banco. Ne parleremo con i protagonisti, piloti, navigatori ed organizzatori della gara valida per la Coppa Rally di Zona, dove scopriremo le tante novità prima della gara, che ha registrato un alto numero di iscritti. Grande spettacolo a Tolmezzo per la doppia tappa del campionato del mondo Trial GP del 12 e 13 giugno, gara organizzata dal Motoclub Carnico, che apriva la stagione ridata con le due ruote artigliate. Due splendide giornate di sole e tanto calore da parte del pubblico, contingentato in 1000 persone per il sabato e altrettanto per la domenica, hanno fatto da cornice alla competizione iridata, che ha visto la presenza di 97 piloti in rappresentanza di 16 nazioni e 4 continenti diversi, che hanno dato spettacolo nelle 12 zone teatro di gara, ripetute per 2 volte in entrambe le giornate. Le prove, tutte preparate a ridosso del centro cittadino, facilmente accessibili da pubblico e addetti ai lavori, sono state allestite in località Rio Confine, ex polveriera di Pisebus, nella zona Ponte del Merlo, nella strada per la frazione di Leggio, e a Pracastello Piccotta, con piazza 20 settembre, che ha ospitato la partenza dei piloti e le premiazioni. Un servizio bus navetta a disposizione del pubblico ha collegato le zone di gara durante la manifestazione. Nella prova del sabato a vincere la classe GP, la serie regina della specialità, sono stati i catalani Tony Bo e Laia Sanz, vere leggende della disciplina, rispettivamente in sella Montesa e Gas Gas. Tony Bo, 28 volte campione iridato, ha conquistato il primo posto tra gli uomini con 24 penalità. Ha preceduto di una lunghezza lo spagnolo Adam Raga su TRS. Straordinaria terza posizione con 40 penalità per l'italiano Matteo Grattarola delle Fiamme Oro su Beta, che torna alla classe GP dopo 4 anni e 2 titoli mondiali nella Trial 2 nel 2018 e nel 2020. Uno storico podio per un pilota italiano atteso da molti anni. Tra le donne in classe GP, protagonista assoluta Laia Sanz, che trionfa con 26 punti di penalità nonostante l'assenza di 8 anni dalla specialità, dove aveva conquistato 13 titoli mondiali. Seconda a soli 2 punti Emma Bristow, inglese su Sherco, 7 volte di fila campionessa iridata dopo l'addio della Sanz. Passata all'enduro e alla marathon, ricordiamo la spagnola, prima donna ad entrare nella top 10 alla Dakar. Nelle classi successo in Trial 125 per il britannico Jack Dance, in sella ad una Gas Gas. Affermazione tra gli uomini in Trial 2 per un altro britannico Jack Peace su Sherco, e ottimo podio per l'azzurro Lorenzo Gandola, terzo su Beta, mentre tra le donne in Trial 2 si è imposta l'italiana Sara Trentini su Vertigo. Tra i friulani, 13° e 23° posto in Trial 125 rispettivamente per Giacomo Brunisso, udinese delle Fiamme Oro su Beta, e Gabriele Agostinis, pilota di Tolmezzo del Motoclub Carnico su Beta. Anche il round 2 della prova iridata di domenica 13 giugno non ha tradito le attese degli appassionati.
Grande sorpresa in classe GP, la più prestigiosa, dove ad aggiudicarsi la gara sono stati Takaisha Fujinami su Montesa ed Emma Bristow su Sherco. Il centauro giapponese, 41 anni, iridato nel 2004, ha battuto il compagno di squadra Tony Bowe su Montesa, leggenda della disciplina e vincitore al sabato, chiudendo le 12 zone con 22 punti di penalità, staccando di 8 lunghezze Bowe e di 14 l'altro spagnolo Adam Raga su TRRS. Ancora un'ottima prestazione per Matteo Grattarola, pilota della Val Sassina, portacalori del gruppo sportivo Fiamme Oro su Beta, che chiude al quinto posto dopo l'ottimo terzo posto della gara del sabato. Tra le donne, nella GP Emma Bristow, 30 anni, ininterrottamente campionessa mondiale dal 2014, ha conquistato il successo con 21 penalità, mettendosi alle spalle di 10 lunghezze di distacco la catalana Laia Sanz su Gas Gas, vincitrice della gara del sabato. Al terzo posto si è piazzata la spagnola Berta Abellan su Vertigo con 32 punti di penalità. Nelle altre classi, successo in trial 125 per Harry Turner, Gran Bretagna su Scorpa con 21 punti di penalità. Affermazione tra gli uomini in trial 2 per il britannico Toby Martin su TRS con 20 punti di penalità, mentre tra le donne in trial 2 straordinaria prestazione per la giovanissima piemontese Andrea Sofia Rabino su Vertigo, che vince con soli 14 punti di penalità. Tra i friulani in trial 125, 13esimo Giacomo Brunisso, Fiamme Oro Udinese su Beta, e 25esimo Gabriele Agostinis, pilota di Tolmezzo del Motoclub Carnico su Beta. Due straordinarie giornate di sport ed un successo organizzativo per il Motoclub Carnico, la squadra del presidente Emanuele Prisco e del coordinatore della manifestazione Walter Marcon, che hanno portato la gara nel territorio dopo il rinvio del 2020 causato dalla pandemia, riempiendo gli alberghi e generando un importante indotto turistico in un periodo difficile. Matteo. Ma sì, dai, diciamo che le aspettative che avevamo prima della gara si stanno avverando e come numero di iscritti siamo in tripla cifra, quindi oltre 100, che diciamo è un po' un limite che ci poniamo, quindi diciamo che tutto sta andando nel verso giusto e speriamo che alla fine i concorrenti si divertano sulle nostre prove speciali. Prove speciali che sono state comunque conosciute da alcuni, guardando tramite i vari media, anche social, anche impegnate per delle vetture prestigiose come le Toyota del team ufficiale. Sì, diciamo che su 3 prove, 2 sono state scelte dal team ufficiale Toyota al mese di novembre, il Passo Pura e la Val di Lauco, e poi c'è la new entry, il Passo Duron, che era più di 20 anni che non veniva fatta e che a sentire in giro i commenti dei vari piloti che parteciperanno sono molto contenti di ripercorrere questa mitica prova. Soprattutto la vecchia guardia dei piloti di un tempo che la frequentavano negli anni 90 soprattutto, qual è stata la sensazione di riproporre quella prova? Sono stati molto contenti, anche se su 120 iscritti penso che siano in 2-3 che negli anni 90 hanno fatto questa prova, quindi. Però anche in nuove leve sono rimasti molto contenti. Altra novità, non sarà l'unica chiaramente, perché c'è una Fusea Lauco al contrario, possiamo dire. Fusea Lauco al contrario è stata l'ho voluta io personalmente, e l'ultima volta che è stata fatta nell'86 con un rally di Piancavallo. Difatti il supervisore Geppi Cerri
è rimasto molto contento e si ricordava che la prova è molto tecnica. Infatti secondo noi la gara verrà vinta su quella prova lì perché ci sono molto tecnica, molti cambi di ritmo e quindi è abbastanza difficile come prova. Suddivisione delle varie classi tra i vari protagonisti, come la vedi in linea generale? Cioè battaglia nelle piccole, nelle derivate da serie, quali saranno a tuo avviso gli scenari di questa gara? Ma diciamo che siamo contenti perché ogni classe è numerosa. Anche le piccole vetture, difatti in N2 sono in 27 in classe, però tutte le classi sono quasi più di 10, quindi la lotta secondo me è molto serrata e ci sarà da divertirsi. Diciamo che le aspettative che avevamo prima della gara si stanno avverando. E come numero di iscritti siamo in tripla cifra, quindi oltre i 100, che diciamo è un po' un limite che ci poniamo, quindi diciamo che tutto sta andando nel verso giusto e speriamo che alla fine i concorrenti si divertano sulle nostre prove speciali. Prove speciali che sono state comunque conosciute da alcuni guardando tramite i vari media, anche i social, anche impegnate per delle vetture prestigiose come le Toyota del team ufficiale. Sì, diciamo che su 3 prove, 2 sono state scelte dal team ufficiale Toyota al mese di novembre, il Passo Pura e la Val di Lauco, e poi c'è la new entry, il Passo Duron, che era più di 20 anni che non veniva fatta e che a sentire in giro i commenti dei vari piloti che parteciperanno sono molto contenti di ripercorrere questa mitica prova. Soprattutto la vecchia guardia dei piloti di un tempo che la frequentavano negli anni 90 soprattutto, qual è stata la sensazione di riproporre quella prova? Sono stati molto contenti, anche se su 120 iscritti penso che siano in 2-3 che negli anni 90 hanno fatto questa prova, quindi. Però anche in nuove leve sono rimasti molto contenti. Altra novità, non sarà l'unica chiaramente perché c'è un Fusea Lauco al contrario, possiamo dire. Fusea Lauco in contrario è stata l'ho voluta io personalmente e l'ultima volta che è stata fatta nell'86 con un rally di Piancavallo, difatti il supervisore Geppi Cerri è rimasto molto contento e si ricordava che la prova è molto tecnica. Infatti secondo noi la gara verrà vinta su quella prova lì perché ci sono molto tecnica, molti cambi di ritmo e quindi è abbastanza difficile come prova. Suddivisione delle varie classi tra i vari protagonisti, come la vedi in linea generale? Cioè battaglia nelle piccole, nelle derivate da serie, quali saranno a tuo avviso gli scenari di questa gara? Ma diciamo che siamo contenti perché ogni classe è numerosa. Anche le piccole vetture, difatti in N2 sono in 27 in classe, però tutte le classi sono quasi più di 10, quindi la lotta secondo me è molto serrata e ci sarà da divertirsi. Arianna, dunque attesa anche te in N2, una classe che ormai piano piano hai iniziato a conoscere bene. Sì dai, un po' alla volta, alla fine è qualche anno che corriamo in N2 e speriamo di migliorare sempre di più. Ormai prima all'inizio eri un outsider, piano piano scali la classifica, riesci a mettere alle tue spalle anche tanti maschietti. Quelle sono soddisfazioni, sì, all'inizio eravamo sempre gli ultimi quasi, mentre adesso riusciamo a lottare un po' per la Ma classifica. certi maschietti quando vengono così messi dietro, quali sono i commenti o gli sguardi che ti fanno? Ci sono delle facce che vedi ai riordini o in assistenza che diciamo che gli secca un po'. C'è stata anche poco tempo fa per te la bella esperienza del Rally Bellunese, magari non è andata come ti aspettavi, però facciamo diamo un ricordo di quella che è stata la gara di qualche settimana fa. Sì, alla fine dopo un anno e mezzo che non correvamo siamo tornate in gara e non è stata proprio semplice, però un po' alla volta torniamo. Senti, cosa conosci di queste 3 prove speciali proposte in questo Rally Valle della Carnia 2021? Il Pura l'avevamo già fatto, mentre il Duron sinceramente non sono neanche mai stata, quindi è inedita proprio del tutto anche per me. Perciò dalle ricognizioni inizierai più o meno a decidere come affrontare quella prova che è inedita per molti. Sì, decisamente. E ci sarà tutto il pezzo in salita all'inizio, poi inizierà il pezzo un po' più tecnico e poi la discesa che sarà tosta.
Quanto conosci la tua vettura? Perché piano piano, gara dopo gara, si inizia così ad entrare in confidenza, a conoscerla sempre meglio. Allora, sì, all'inizio è stata un po' dura capirla, invece adesso nelle ultime gare un po' alla volta riusciamo a capire tra la macchina, le gomme e quindi riusciamo a mettere al meglio la vettura per ogni prova speciale. Poi la confidenza con la navigatrice, ormai tante gare, perciò piano piano diventa una simbiosi perfetta quasi. Sì, decisamente non la cambierei per nessun'altra. Paolo Carnelutti conosce bene il Rally della Carnia, lo ha vinto 3 volte. Le sensazioni così nella gara di casa di salire nel gradino più alto del podio, quali sono state? Beh, indubbiamente averlo vinto 2016, 17, 18 e poi nel lontano 2010 come Alperonde è fantastico, perché vincere la gara di casa è sempre una grande emozione. Sei davanti alla tua gente, sei nelle tue piazze, sei nei tuoi paesi, quindi è il massimo, no? Parliamo di vettura, quest'anno cosa cambierà? Quest'anno è un po' un ritorno al passato, nel senso che dividerò l'abitacolo non come con il solito Paolo Porro che ho corso negli ultimi 4 anni, ma lo dividerò con Nicola Cescutti. Io e lui abbiamo corso in passato per molti anni e l'ultima gara l'abbiamo fatta nel 2011. Quindi quest'anno ritorno a dividere, a condividere l'abitacolo con lui, con una Skoda R5, che sono le macchine del momento. Eneo Giatti affiancherà il Rally Valle della Carnia Versace, perciò un pilota che deve conoscere una gara così particolare, anche perché forse assieme siete più abituati sulla terra. Sì, difatti Tullio è principalmente un pilota più esperto sulle gare sterrate, raramente corre su asfalto. Io l'ho tirato per la giacca, come si dice, per arrivare in Carnia a fare la gara di casa mia, e quindi è come se mi avesse fatto un regalo, perché lui non conosce le prove, è la prima volta che proprio vede queste strade, non conosce nulla di tutto questo, quindi per noi sarà più un divertimento che raggiungere magari un obiettivo di podio, che con i piloti che abbiamo visto saranno iscritti alla gara sarà un po' difficile, però ci metteremo del nostro per poter fare il meglio, ecco. Sarà impegnato in un doppio ruolo, navigatore ma anche direttore sportivo di RB Motorsport. Avrete 208, la prima con Stefano Facchin, poi con Kevin Del Mistro, e ci saranno anche 3 Skoda Fabia. Sì, le vetture saranno 3 Skoda R5, 2 nella versione Evo, quella appunto con cui correremo io e Tullio Versace, la seconda è quella di Stefano Peruc, e poi ci sarà anche uno dei favoriti che è proprio Nicola Cescutti assieme a Paolo Carnelutti, che è qui con noi, e quindi ci auguriamo che io mi auguro che possiamo arrivare tutti e 3 sul podio, sarebbe troppo bello. Podio tu che hai già assaggiato in passato, comunque proprio con Cescutti, mi sembra. Sì, nel 2015 con Cescutti abbiamo fatto il secondo assoluto e nel 2016 il terzo assoluto con Zweibrot. Una stagione partita molto bene per te, per RB Motorsport, anche trasferte molto lunghe, mi sembra, a Turchia. Sì, noi partecipiamo a tutto il campionato turco con 5 macchine che poi diventeranno 6. Sono moltissime 5 per un team italiano. Sono molte, ma soprattutto è un impegno non indifferente, perché stiamo parlando di trasferte in tempo di Covid al di fuori dell'Europa, quindi extraeuropee, con tutti gli annessi e connessi di difficoltà varie, logistiche, dogane, eccetera. Però i risultati ci pagano, l'impegno ci paga, le vetture arrivano. E arrivano bene, abbiamo fatto sempre primo e secondo, e quindi non possiamo che essere felici. La prossima gara è il 3 luglio. Matteo, è chiaro che le ambizioni non mancano per poter scalare ancora, passare da un Coppa Italia a qualcosa di più importante, e questo lo si fa dimostrando un livello organizzativo come avete fatto in passato. Sì, anche quest'anno l'obiettivo è quello di fare sempre meglio, e con la speranza che finalmente ci diano una validità superiore, che è quella che ogni anno puntiamo. Nel Triveneto ci sono tante gare titolate, questo forse è il problema più grosso. Sì, il problema grosso è questo, che nel Triveneto ci sono tante gare, noi siamo giovani perché anche quest'anno siamo alla 7ª edizione,
e quindi andiamo in concorrenza con gare che hanno più di 30 anni di storia. Ogni anno è qualcosa di nuovo da aggiungere nel panorama delle prove speciali, che in Carnia ce ne parecchie, però stai già studiando un qualcosa per il 2022, immagino. Sì, abbiamo già visionato le possibili prove del 2022, anche perché noi ogni anno cambiamo prove, quindi anche per dimostrare tutto quello che il territorio ci può offrire. Quindi quest'anno abbiamo deciso di ampliare le prove su 16 comuni, su 28 comuni della Carnia, e proprio per far vedere quello che è il nostro territorio, e per il prossimo anno ci saranno delle belle sorprese. Hai parlato di comuni, hai parlato di territorio, un rally come quello che tu organizzi assieme alla Carnia Pistons crea un movimento importante sotto l'aspetto dell'indotto turistico, un volano che muove parecchie persone e fa bene soprattutto al turismo della zona, di tutta la Carnia, in un periodo difficile post-Covid. Sì, infatti il nostro obiettivo è questo, di attirare il più possibile persone che vengano a visitare il nostro territorio, anche perché c'è un progetto in piedi con la Regione che ci dà sempre un aiuto, appunto per far vedere sempre più all'esterno il nostro territorio con il nostro sport che va oltre a quello che è il calcio, il ciclismo. Cioè bisogna fare sinergia su più sport, appunto per riuscire a far uscire il marchio della Carnia e del Friuli in tutto il territorio nazionale e anche fuori, anche nel territorio europeo. Arianna, c'è qualche ragazza che viene a chiederti dei consigli? Perché ce ne sono sì navigatrici, ma di pilote ce n'è poche in tutta la regione. Ce n'è veramente poche, abbiamo incontrato 2 ragazze al Bellunese che ci hanno detto che faranno le nostre stesse gare della Coppa Arizona, e quindi sarà una bella lotta con loro. Ma consigli che qualcuno viene a chiederti, perché chiaramente non essendo molte le ragazze che affrontano le competizioni, soprattutto le pilote, c'è qualcuno che magari ti chiede come si fa, o magari anche chi ancora non ha la licenza. Ecco, più che altro sì, chi non ha ancora la licenza mi chiede come funziona e come può fare per guidare una macchina da rally anche lei. Anche se il primo passo è quello più difficile. Decisamente sì. Te sei partita dalla velocità in salita, mi sembra, nelle prime gare. Allora, sì, no, io la prima gara l'ho fatta come navigatrice nel 2015 al Però Carnia. come pilota? Come No. pilota? Ah, come pilota invece sì. Ho iniziato con le salite, ho fatto la Verzenis e subito dopo ho fatto il piancavallo che mi navigava mio padre. E poi hai capito effettivamente che il tuo posto era sul sedile di sinistra. Sì, però anche sul sedile di destra diciamo che non è male. Paolo, una stagione per te come si svilupperà dopo il Rally Valli della Carnia? Quest'anno è iniziato con Paolo Porro come al solito la stagione a Sanremo, poi abbiamo proseguito nell'IRC, anzi abbiamo iniziato al Piancavallo e al Taro. Non è andata benissimo perché quest'anno siamo saliti su questa nuova vettura, su questa nuova categoria che sono le R5, abbiamo abbandonato la URC perché ormai diciamo un po' troppo vecchia, e per noi proseguirà adesso dopo il Valle della Carnia. La settimana prossima la settimana successiva al Valle della Carnia sarò al Rally del Casentino, e poi per l'IRC proseguirà Bassano e l'Appennino Reggiano. Ogni anno quando ho corso al Carnia, quando mi hanno intervistato fortunatamente al palco arrivo come vincente, ho sempre fatto un grandissimo applauso all'organizzatore perché c'è poco da dire, non sono campanilista ma sono anche obiettivo, lo sono sempre stato. Devo dire che Matteo Bearzi con il suo staff organizza sempre una gara ad altissimo livello, quindi secondo me per quello che fanno dovrebbe essere sicuramente titolata a un campionato superiore. Eneo, te non ti collochi assieme a Tullio Versace tra i favoriti? Questa è una tattica oppure è proprio così? Non so, più che altro perché non è esperto dell'asfalto, perché su terra abbiamo dimostrato quest'anno di riuscire a fare degli ottimi risultati, nonostante ci fossero anche 20-30 R5 al via, e eravamo sempre nei primi 3-4, anche insomma un risultato inaspettato. Comunque, al di là di questo, veramente noi veniamo per divertirci e per fare una gara, e voglio fargliela vedere anche a Tullio, una gara veramente bella perché le prove sono bellissime, ma soprattutto, come diceva Paolo, concordo pienamente con lui, visto che tutti e due giriamo sempre ogni fine settimana nelle gare, chi come navigatore, chi come direttore sportivo come me,
si vede la differenza di chi organizza una gara molto nel dettaglio, come fa Matteo e il suo staff, ma io, per dire, ho dato uno scorcio al radar e già da lì ho visto come è fatto bene, per dire una cosa. Lui ha detto del sito eccetera, e concordo con lui, ma è tutto organizzato benissimo e quindi veramente merita. Proprio